Una scelta di vita, una storia infinita, oddio mi sento male, qua c'è troppa E non guardare in quel modo, t'ho già detto, non l'ho fatto apposta, io ti giuro manco stretto Vieni anche tu a fare l'animatore, tu devi provarci, hey devi provarci, hey Vieni anche tu a fare l'animatore, devi provarci, hey devi provarci, hey Vieni anche tu a fare l'animatore Va più lento? Vieni anche tu a fare l'animatore Vieni anche tu a fare l'animatore Scusi, hey, hey Vai No, no, no Vai gioca E dai gioca, vai giacca, dai Ok Ci sono rumori esterni, aspetta un attimo Ok, torna serio Frank Vai Vai Vai, è giacca o no? Papà, mi hanno preso, mi hanno preso papà, vado a fare l'animatore Dai gioca Babbo, vado a fare l'animatore Gioca Ma dai, ma sei contento? Gioca Eeeh, preso Scoppa 6-4-10, scoppa Magari appena arriva in villaggio Oh, palla bene Ma che maniera Ma che maniera Aspetta, se non ridere Frank C'è due artisti professionisti Fermo, fermo, fermo Dai, dici il giacca Lo parto Papà Mi hanno preso Parto a fare l'animatore Mamma Parto a fare l'animatore Ho capito, ma sei contento Gioca Me ne frega Prendo Scoppa Me l'ho preso Gioca Babbo, me l'ho preso a fare l'animatore Mamma, me ne vado Gioca Ho capito, ma me l'ho preso Babbo Gioca Ok Prendo Scoppa Eh, magari appena arrivo in villaggio Ma che linguaggio Bellissimo Prendo A presto! Maschigarana Sei more close to India, Frank Ok E' un lavoro, non una vacanza, non dimenticare Signora Pienici vuol venire a giocare Signora Magari vuol venire a ballare Signore insomma mi vuole guardare Non la devi importunare Sì, ma... Ok, l'ho rinforzata Ok, però su, è buona Ah, ma veloce, veloce Devi alzarti e fare... Ma proprio alza Io non l'ho sentito No, ma infatti c'è già la cosa Ma proprio alza Ma dillo, dillo, non ti preoccupare Mi vuole volare in mano Mi puoi tirare anche una librata in testa Su, ma è altra cosa Signora chi li dice vuol venire a giocare E signora Magari vuol venire a ballare Signore insomma mi vuole guardare Non la devi infortunare Bellissimo Grazie signora La scena c'era Se li metti la voce A me sembra buono Falla ancora uno Facciamo l'ultima volta? Però, sai cosi? Vorrei vederla in faccia quando fa... Non puoi venire da questa parte Frank E anche tu a rire questa parte Non sono in grado Non sono incapace Non buttarti giù Devi essere tenace Non so che volevo dire Non sono in grado Sono incapace Non buttarti giù Devi essere tenace Ok Tu devi provarci Hey devi provarci Hey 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 Ma è un po' più basso Ma è un po' più basso È un po' alto Jacopo Ma è un po' più basso Aspetta Sorridete È un po' più basso È un po' più basso Chi di barco? Vai C'è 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 Tu devi provarci È un po' più basso Tu devi provarci, hey! Devi provarci, hey! Tu devi provarci, hey! Devi provarci, hey! Ma è sempre diverso, me lo cambia di volta. Tu devi provarci, hey! Devi provarci, hey! Tu devi provarci, hey! Devi provarci, hey! Ok, adesso fallo più carico e più alta voce. Non posso l'alta? Vai, vai, vai! 3, 2, 1, vai! Tu devi provarci, hey! Devi provarci, hey! Ehi! Devi provarci, ehi! Devi provarci, ehi! No, non rapper, normale! Vai, fai così con le capelli! Vieni anche tu a fare, l'animatore! Ce la prende parlare ancora! Vai! Devi provarci, ehi! Devi provarci, ehi! Provaci con quella la! Signora, chi ne dice? Vuol venire a giocare? Signora, magari vuol venire a ballare? Il signore, insomma, mi vuole guardare! Non la devi importunare! Mi ricordo quando ero ancora a casa, ad aspettare la telefonata di Michele! No, no, devi dire, mi ricordo quando ero ancora a casa con i miei genitori che aspettava la telefonata di Claps! Senza ridere! Altavoce, vai! Mi ricordo quando ero ancora a casa con i miei genitori ad aspettare la telefonata di Claps! Ancora, ancora, vai! Tu devi provarci, eh! Devi provarci! no, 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 no,... �atupi Un classicico cubano i suoi animatori in Claps! Non faccio più l'animatore, bordo... Ahia!